I tifosi della Spagna invadono la città di Kiev in attesa della finale di Euro 2012 in programma domenica sera contro l'Italia. Il popolo iberico si mostra ottimista e sogna il bis mai riuscito sinora dopo il trionfo conquistato nel 2008. Non sarà facile battere gli azzurri, contro i quali le furie rosse hanno vinto una sola volta in gare ufficiali. Ai rigori, nel quarto di finale dell'ultima edizione svoltasi in Austria e Svizzera. In attesa della supersfida, la febbre spagnola fa da cornice in Piazza dell'Indipendenza, dove molti sostenitori lasciano trasparire grande serenità e fiducia. La nazionale di Del Bosque avrà bisogno di tutto il loro supporto per fare la storia ed infilare il terzo trionfo di fila in competizioni internazionali.